ci vuole amore per non aver paura di camminare incontro a questa vita. Ci vuole amore per non lasciare al tempo mai l'occasione di andarsene scappando. Ci vuole amore per costruire un senso crescente, amore e per gli altri e per te stesso. Ci vuole amore per ogni differenza, non c'è colore, no, oddio che crei distanza. Dimmi che sorrideremo sempre, anche se un sogno non sarà servito a niente. Dimmi che ci crederemo ancora, che in ogni cielo avremo l'anima che vola. Ricordiamo Enrico, mio fratello, che è stato un cantautore che tra le cose più importanti, oltre a Castrocaro, è stato a Sanremo vincendo un premio importante, e la sua associazione. Io sono felicissimo di essere qui questa sera perché innanzitutto sono stati mesi importanti per mettere su uno spettacolo, e lui lo sa quanto è difficoltoso, e poi rivedere gente che da tantissimo tempo che non rivedevo. Quindi Enrico è riuscito a raccogliere tanta gente, e Enrico è rimasto, nonostante i 5 anni passati, nel cuore di tutti, e questa è una cosa bellissima che mi gonfia il petto praticamente, perché sapere che è nel cuore di ognuno di voi è una cosa stupenda per un fratello, per me era un figlio Enrico. Questa sera è uno spettacolo interattivo, quindi voi dovete assolutamente divertirvi. Bravi, che avete spento la televisione, e siete venuti qui, è uno spettacolo live, è dal vivo. Quindi, essendo uno spettacolo interattivo, se io dovessi dire, anche se ci sono dei cantanti qui in sala, tanto per cantare! Che Dio non ci duole il cuore, tanto. Vabbè, mo basta, bravi, eh? Lo spettacolo, allora, bravi, è interattivo, l'avete capito? Fatevi un applauso a voi per essere qui, bravi! E sono reali, al solito, del grande Enrico. Io chiamerei qui sul palco il primo grande ospite ormai storico, è lui, ed è Alex! Però perché l'ho chiamato? Alex ormai, come dire, ha condiviso molto con Enrico e ancora oggi condivide le sue canzoni, le porta in giro e le canta. Piove in tutto il mondo, eccolo il Nilo, sono più solo, ma me lo nascondo dove non puoi. Mi cammino dentro, so che sarà per non so quanto, ma non lo riaspetto il treno che riporta a te come le stelle. Parte di quel tempo in mondo.
Letizia vi farà ascoltare un estratto da un monologo che ha scritto lei dal titolo Vagone. No, devi stare. Faccio i cazzi miei. Bravo, sì, è meglio. Così però c'è scritto, dici, vado via, faccio il presentatore adesso, te lo giuro, guarda. No, giuro in giurello. No, qua non legge. Prendo la sedia. Cinzia Leone, ecco, attenzione. Ecco, abbiamo qua. Cominciato insieme, Cinzia, metto qua. Attenzione. Vale. Buonasera. Buonasera. Ci vorrebbe un po' di silenzio. No qua, una vita in assoluto nel mondo. Ci vorrebbe un po' di silenzio. Sentite che pace, senti. Immaginate per mondo per un secondo in silenzio. Io infatti il mio prossimo spettacolo lo voglio intitolare Il Silenzio. Io e voi chiusi qua dentro per 2 ore senza una parola. La gente farebbe a cazzotti per venire a vedere questo spettacolo. Suonerebbe le porte. Se scaverebbe un tunnel da sotto per ricavarsi lo spazio e acchiappasse la sedia. Perché? Per riposarsi. Da tutte le stronzate che sentiamo di età, mattina, sera, tutte in contemporanea, che diventano stronzate perché sono talmente tante in contemporanea, che s'annullano. Il problema è che anche se il silenzio sembra uno spettacolo di facile realizzazione, dice basta sta zitti, e invece il problema è proprio quello, riuscire a farci sta zitti, specialmente a me, quando gliela fai. D'altra parte, come si fa a sta zitta un'umanità che dalla mattina alla sera gli rode sempre il culo perché è sempre impegnata a dimostrare a qualcuno che c'ha ragione lei? Sempre, tutto il giorno, da tutte le parti, tutti che sentono con l'altro che hanno ragione. E infatti c'è un solo modo per far sta zitta l'umanità, dagliela, ha ragione. Quando dai ragione a qualcuno, finalmente si azzettisce. Mo te riconosco, che piano a letto, te sai a togliere il trucco che t'hanno messo addosso. E scopro quelle rughe, le piazze e le borgate, e basta un po' di luce, 2 stelle si lo rimediate. Il capoccione ha detto, levamo gli mercati, riempimo di cemento fino al mare tutti i prati, ma il cuore di quel cieco per me ne è mai battuto, io Roma non te spreco, nei sordi d'invenuto. Quanto sei mia stanotte, prova a essere mia, e la notte, mettete a ride, fa niente. Se se rende conto che non ce lo sta senza te. Ascoltare tutto quello che ho da dire, lasciati guidare senza avere più paure in un mondo che volevo ma che non ha. Vita, giorni di lavoro e poi si torna a casa sempre nell'attesa di un domani un po' migliore. Ma dimmi dove sei, così ogni tanto mi oriento, se non ti incontrerò ti cercherò tutto il tempo, se mi sorriderai
grazie ancora a tutti, buona serata. Buona serata, grazie. Grazie a voi. Alla prossima.